Teatro Ponchielli di Cremona, sul palco si lavora per l'allestimento della prima opera della stagione, I puritani di Vincenzo Bellini. Un velo da sposa lungo 12 metri, quinte ricoperte interamente di foglie, poi scale, pannelli e scenografie. Il Ponchielli è teatro capofila per i puritani, qui avvengono all'estimento, prove di luci e di regia. I cantanti con l'orchestra dei pomeriggi musicali di Milano, il coro del circuito Lombardo e il regista Carmelo Rifici in un mese mettono in piedi uno spettacolo che poi girerà gli altri teatri della regione. Un cast di alto livello racconta la drammatica ebrezza della giovane Elbira, esordio con un'opera seria che completa la trilogia di Bellini al Ponchielli dopo Norma e la Sonnambula.